Settima conclusiva corsa dal Savio, cavalli di 3 anni sulla distanza del miglio. In 11 dietro l'autostart, 1 Cesnia Daghi, 2 Cuore Matto, 3 Carisma, 4 Cash Stecca, 5 Celine DNG, 6 Crown Stecca, seconda linea 7 Capitanaz, 8 Copenciac SM, 9 Cortone Lady, 10 Capunca, 11 Colbert WF. Favori netti per Colbert WF, numero 11 Roberto Vecchione, macchina che accelera. In partenza si getta di galoppo Crown Stecca, numero 6, che stava cercando di convergere allo steccato, e così Cesnia Daghi cerca di rientrare a Cuore Matto, che si getta di galoppo, a sua volta sbaglia anche Carisma, numero 2, e così in seconda Matto, posizione ci va Copenciac SM, che poi va subito 3, a chiedere strada a Cesnia squalificato. Daghi. Dopo i primi 200 in 15 insiste Copenciac SM, si avvantaggia e passa a condurre in meno di 400 metri. Dunque sfila l'allievo di Antonio Di Nardo su Cesnia Daghi. Più indietro vediamo il tentativo di progressione da parte di Colbert WF, che raggiunge Cesnia Daghi, mentre in terza posizione rimane il numero 7 Capitanaz. L'attacco di Colbert dopo 600 in 45-3 non si oppone. Antonio Di Nardo lascia sfilare Colbert WF, che guida dunque dopo 800 metri in 59,4. Terza posizione rimane Cesnia Daghi, poi gli altri che cercano di recuperare. Con in quarta posizione sempre Capitanaz. Intanto il chilometro è percorso in 1:15,2 da Colbert WF, seconda posizione per Copenciac, poi Cesnia Daghi, che sposta all'esterno a 400 dalla conclusione. Intanto Colbert WF si mantiene in netta evidenza a 300 dal palo. Rientra Cesnia invece Copenciac SM. Completamento della piegata, ingresso addirittura d'arrivo con Colbert WF che si allontana sempre più e nel finale conclude isolato in avanti per vincere netto. Secondo posto per Copenciac SM davanti a Cesnia Daghi, mentre al quarto chiude Cortone Lady davanti a Capunca. 1:14,3 e triplo per Roberto Vecchione in serata. Successo per conto di Holger Ellert, che raddoppia invece dopo la vittoria ottenuta in precedenza con Katie Ama, ancora con un 3 anni, questa volta Colbert WF, assegno per il raddoppio del trainer tedesco e il triplo di Roberto Vecchione.